Con cappi al collo dove te sta? Morti ve voglio, porco Dio. Eh, tu sei per te per dire? Sì, si punta. S'entravo nel culo. È go, porco Dio, è go. S'entrato dentro al bucio del culo. È go. È go, porco Dio. Basta. Eh, certo. Quello l'ho sartato sto in porta. Stiamo tre contro due. Sto tre contro due. Porco Dio, sto tre contro due. E quello fischia. All'andate destro, far cucchiaio. Ovviamente la metta alla... Tre win. In tre ore di stream. Tre win. Tre win. Pensa che gioco de merda che è. Tre win ho fatto. Porco Dio. Tre win in tre ore. Puuu. A merda. Puuu. Da lì. Da lì. Da lì. Da lì. Da lì tira fuori. Da lì. Da lì. Da lì tira fuori. Da lì il tuo tira fuori. Da lì il tuo tira fuori. Lui... Ci vorrebbe lui. Fai a Tio, l'Anda e godi. L'Anda! Porco Dio! Porco Dio! Olè! Il gol! Bel gioco. Bravi. Bravi. Non c'era passato Joe Gomez davanti, vero? Brutti pezzi di merda. Si è dimenticato il pallone, però. Non ha potuto intercettarlo, vero? La magia! Non si intercetta quel pallone. Con un centrale di difesa. Poi Frippong ha fatto l'intervento. Senza intesa, però. È certo. Olè! Il nigno Torres! Sto coglione di merda! Il campione Torres! Ah, sì, sì, vai. Tutto da solo faci più. Vai, vai. Tutto da solo faci più di questo. Vai, vai. Sì, sì. Dai. Dai, un altro. Un altro, porco Dio. Un altro. Un altro, porca Madonna. Un altro, porco Dio. Sto... Fai battle. Sto fa... Questo è fallo. Impazzisco! Impazzisco! No, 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 no. A merda! A merda! Sto Ronaldo è il fenomeno. Non è. Ma che cazzo ho trovato? Ma che cazzo... Ma che cazzo ho trovato? Ma che cazzo ho trovato? Ma che cazzo ho trovato? No, capri... Sì! Niente. Eh, bro, lì. Fatti i cazzi, tu hai stai in fuori gioco. Cazzo ho trovato a soffriare. Magari entrava. Che te... A drivere le malasia. Proprio quello. Oh, guarda l'osime. Aaaaaah! No, no, no. Ce la faccio più. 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 Ce la faccio! OLE! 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 E io da dove devo tirare, porco Dio, eh? I corpi da testa su sto gioco de merda, porco Dio! Pare che il non cese segna da testa! Hanno torto dal gioco il corpo da testa! Ah, ora fa possesso davanti all'area! Ah, da questa palla! Ha fatto tu rovesciate nella stessa partita! Quattro tiri, quattro co... Chi è sto coglione che manne qua? C'è donatore anonimo, mo bannamo pure donatore anonimo, vai! Ah, meritata però! Quattro tiri! 2-1 to expected! Eccoci qua! ho capito ho capito bello beh meritato ahahahah ahahahah ahahahahahah ahahahah Ti ammazzo per curaccio! Vabbò grazie, ben tornato! A pezzo de merda! Tu madre devi far uscire de casa qua rotta in culo che li fa venire tutti lì, li fa venire! M'ha nagherato l'account! Ah, ma ha cambiato il giocatore, ma ha cambiato! Sì! Giocaci te a sta roba! Mi so preso... Ah, trivela dei maldini! Eh, a trivela! A trivela! A trivela! Questa è la specie di Paolo Martini! Ho capito! Certo! No, no, questo quanto ti aspetta? Zero! A meno che vada a mettere... BASTA CON STO SAN MAXIMIN! PORCO DIO! Che ce ne devo fare con sta Maximin? Porco Dio! Su PlayStation 5 infanni i passaggi, manco con... Manco con 99 ci vado a mettere sto scorbio che c'ha 77 corto, 64 de lungo, 70 de visione, porco Dio! A gioca a bendare! Lupacchione di Permabanno! Magari non te svegli, porco Dio! TOTI! È TOTI! È TOTI! È TOTI! Ahahahah! Gli ha fatto così! È il più coglione, eh! È il più coglione! Però gliene ho aperti... Mi arde in mezzo a modo che vada! È TOTI! È TOTI! È TOTI! È TOTI! Ahahahah! Ah no, mi ha aperto così! Ecco a vedere... Però il Terminator, porco Dio! Come lo faccio, vedi? Non vedo un pezzo, non vedo! Vado a vedere? Eccolo, via! Eccolo qui! Ma poi c'ha rimbarzato il mouse, porco Dio! C'ha rimbarzato il mouse, c'ha rimbarzato! Porco Dio, sei maciullato, sei! Porca Madonna! Oh, mi hai rotto il cazzo con questi alert! Ammazzate, porco Dio! Quanto è sto coglione del Donatore Anonimo? Mi risparisci, porco Dio la Madonna! Una volta per tutte! Niente! Ho rotto il monitor, va bene! Porco di testa! Ho premuto X per far un colpo di testa! Ah, non penso X io! Eh, porco Dio! Sì, brutto coglione di merda! Porco Dio! Ho premuto X per far un colpo di testa! Porco Dio! Non penso, porco Dio! Tu madre non pensa! Perché da me sta il mondo, porco Dio! Non c'è credo! Non c'è credo! Non c'è credo! Non c'è credo! Kimpempe! Kimpempe! Olè! Olè! Guarda che palla di Dembélé! Porco Dio! Devi esplodere, pezzo di merda! Fai schifo! Tu madre da rotta un culo da puttana! Eh, però, baggio di sinistro, porco Dio! Sì, eh! Bessa da casa sua! Sì! Eh, ma Ronaldo è il giocatore più forte al mondo! No! Ah, però questo fa... Eh! Olè! Palomio! Gozù! Porco Dio! Palomio! Gozù! Porco Dio! Oh! Ovvio! Manè... Manè Van Busten! Eh, sì! Troppo forte, manè! Pedro! Porco Dio! Perché, porco Dio, non ci sono andato! Perché di sera c'ho da fare! Alle 18 è un orario di merda! Arichiedetelo, porco Dio! Ah ah, affanculo, va! Porco Dio! Oh! Vediamo che succede Eccoci qua Ibe campioni bravi E io che porco Dio gioco a fare Mannaggia quel bastardo di Cristo Porco Dio fucilato sulla croce Non ce lo dovevano solo mette coi chiodi Porco Dio In quel periodo era un berbazzucampetto che dovevano dirà Porco Dio porco Ma Junior Fir Oh porco Dio iniziamo Buù ci sono abbi Certo Che stop è? Porco Dio, che stop è? Se ne basta! Non ne posso più! Basta! Guarda, guarda se fischia A testa di cazzo! Stiamo a 3 di recupero! A figlio di puttana Devi morire! E figlio di troia! Porco Dio! Nico, grazie per ventuno E bentornato Tazzavo Ah sì sì, ancora sua Che furto sta partita Porco Dio, porco Che ha fatto? Capdevila senza stamina Che porco Dio ha fatto? Quello senza stamina! Porco Dio! Centrocampo Stupidi! Ah E certo Vincere in palla E tira dritto Moco Puskas E dai A forte A forte A campione A pezzo De merda De sfondo Un altro rimpallo Ha vinto Un grande gol Da parte sua Un gol Incredibile Ha segnato questo Ha vinto Porco Dio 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 Porco Porco Dio Porco Dio Porco Dio Porco, un chiodato sulla croce Il camadonna è far miracolo Tira, porco Dio Non sarà spaventato Un cuncu che sta Su, va, è spazzato, su Su Su, vai, tolta un'altra volta Tolta un'altra volta, tolta un'altra volta Tolta un'altra volta Porco Dio Aria, punizione Vate a rigiocà No Questo può vente Guardalo Bravi Bravi Porco Dio Bravi Bravi Ah, Luis Diaz Ah, Luis Diaz Trapp Il più forte del mondo Lui un tiro Un gol Subito Trapp è l'ultima partita che giochi Porco Dio Ma hai rotto il cazzo Sparisci Sei la merda Questa tutta la famia così Porco Dio Tu, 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 tu Aaaaaaah Andrei, ragazzi, Petri è bentornato Questo, assolutamente Ma che va fa e bete Fammo dope e bete Fammo aprire Oh, è tutto il peddiero Oh, Van Dijk Oh, è tutto il peddiero Oh, è tutto il peddiero Guardalo, guardalo Virgilio Ciao!